mia moglie si è accorta, sentiva dei rumori dal tetto, ha preso paura giustamente, nel senso pensava fosse, non so, qualche ladro, qualcuno, eccetera. E quindi mi ha svegliato e io ho detto vabbè vado a vedere, però non sono sceso, sono uscito dalla finestra del piano di sopra del bagno, ho girato la testa, ho visto le fiamme e ho detto porca miseria. E lì insomma panico. È iniziata così la notte da incubo di Marco e la sua famiglia, residenti in via Regia a Vigonza. Attorno alle 3:30 il tetto della villetta in cui vivono è stato completamente avvolto dalle fiamme. Svegliati nel cuore della notte, mamma e papà si sono subito preoccupati di mettere al sicuro i loro 6 figli, tra i quali anche il piccolo Raffaele che soffre d'asma. Il 118, che anche questi sono arrivati velocissimi, precisi e ci hanno appunto fatto una visita un poco a tutti, chiaramente in modo particolare Raffaele che appunto essendo asmatico appunto l'abbiamo portato, io poi sono andato con lui appunto in pronto soccorso pediatrico a Padova e lì ha fatto la visita, insomma, e fortunatamente siamo già tornati, quindi insomma è andata benissimo. Sul posto sono prontamente intervenuti anche i vigili del fuoco che hanno provveduto a domare le fiamme e a mettere in sicurezza l'area, operazioni che sono durate fino alle 8 del mattino. Al momento non è ancora chiaro però cosa abbia innescato il terribile incendio. Dalle ricostruzioni che sono emerse sembrerebbe appunto accidentale, dovuta alla rottura o al malfunzionamento di una lampada che poi a catena ha provocato l'incendio di parte dell'arredamento e poi delle strutture. La casa fortunatamente non sembra inagibile, quindi dalle prime verifiche effettuate comunque serve un intervento, ma non un intervento radicale per metterla in sicurezza, e voglio ringraziare i vigili del fuoco e i carabinieri che sono intervenuti veramente in maniera tempestiva e hanno evitato il peggio, sia per la famiglia sia magari anche per qualche edificio circostante.